E allora ti viene in mente già quell'altro tipo di romano, tipo senti che cantava delle canzoni senza musica, perché la preferiscono, perché se senta la voce, sono canzoni che vanno cantate messi così, no? Senza musica sotto, perché una di queste canzoni si intitola Tarza. Per i non romani sarebbe Tarzan, ma per noi romani la N finale è una perdita di tempo, che tanto mica cambia, voglio dire, metti la N, levi la N, sempre quello è, pure capello, ci metti una N, capellon, traditore era e traditore rimane, non è che stiamo a fare. Comunque adesso vi canterò Tarza. Nella giungla tropicale sotto un albero di mele c'è sta Tarza col pugnale, c'ha la forza eccezionale, magna sempre senza sale. Per un ruinasse il fiele non fa altro che strillà. Mi piace d'esse Tarza, così posso strillà. Au, a, au, a. Fate voi che vi è bellissimo, eh. Così posso strillà. Mi serve la compagna, sinno che strillo a fa. Mi piace tanto da poter strilla. Fine. Poi c'è un'altra, vabbè, no, tenetelo l'offio perché tanto non è che meriti più. C'è un'altra invece, forse merita di più, che è una canzone che si riferisce di più al sociale, diciamo. Si intitola Ma comprete una zappa. Se son piegati tutti al ministero per legge in santa pace il messaggero, e poi se sono convinti pure loro che è una fatica a legge sul lavoro. Ma comprate una zappa, fagli vedere chi sei, mette d'accordo e scappa verso i Pirenei, ma vattene in campagna. Cortiva l'orticello, non serve la lavagna, figurati il cervello. Fine. Poi ce n'è un'altra di significato, diciamo, etnico, di vagheggiamento così internazionale, che si intitola Si ero nato in Cina. Si ero nato in Cina. Non ero più romano, non stavo qui vicino, perché? Poi una chiappa, chiappa, perché stavo lontano, c'avevo la pelle gialla, fiocchetto sul codino, al posto della cinta c'avevo un bel cuscino, con la moglie tutta gialla, già mi pare di vederla, che te porta due zeppetti per mangiarti due spaghetti. Fine. Poi, per finire, ce n'è una evidentemente scritta, è una canzone d'amore, ma evidentemente scritta in un momento di tristezza e di abbandono. Si intitola Gli faccio bu. Beh, dicesti t'amo tanto amore mio, la mia vita non ha scopo senza te, però adesso scappo con un amico tuo che mi piace 10 volte più di te. Se l'incontro giuro che sarò felice, quando atroce la vennetta colpirà, gli preparo una cosetta burro Alice che so sicuro de paura morirà. Gli faccio bu. Volete fare bu? Famolo tutti però, forte, eh? Gli faccio bu. Per mettergli paura, ritornerà appena sente bu. Si gli fa bu. Paura sta sicura,
verrà con me, a sta con me, a fa bubù. Fine, ecco, così finisce il repertorio.